Arriva il santo No, c'hanno la cosa, le cartene di pentalo Guarda che belli, bandiera della Sardegna Con la, esatto, con la bandana degli occhi L'antica avevo due chiari E' il Gariballo Ce l'hai fatta? Brava, eh? Brava Ti hanno cacciato, brava Grazie Grazie Ah, sono gli stallieri, dici? Ah, sì, è vero Devo stare attenti Se succede qualcosa Deve richiamare Cioè stanno piazzando su di fronte all'ingresso Dov'è? Si fermano Ci sono dell'autorità Mi piace, ma stanno attaccati Vedi i cavalli? Forse vogliono stare collanti Molto affrontati Sono dei cucini Cucini degli ultimi Quelli che hanno a fianco La mano destra Antichissimi Una carica Dall'altro Esatto E' vero Dall'altro E' vero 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 Allora Ci è rotta una casa A cui Adesso Per E' vero E' vero E' vero E' vero E' vero E' vero Ecco l'alternosso, sta arrivando l'alternosso, si, abbiamo la fotografa, fotografa si giri? Guri un sorriso, aspetta, ok, eccoci qua, sorriso, sta per arrivare l'alternosso. Grazie.